Buonasera e benvenuti a questa nuova edizione del TG Sicilia. Vediamo subito il sommario di oggi. Allarme violenza nelle principali città siciliane, tra baby gang, aggressioni a turisti e poliziotti, pestaggi in pieno centro. Il questore Laricchia analizza il fenomeno del crimine giovanile e invita i palermitani a non voltarsi dall'altra parte. A Catania in arrivo il ministro dell'Interno Piantedosi per un vertice sull'ordine pubblico in prefettura. I dubbi dell'autorità nazionale anticorruzione sul ponte sullo Stretto. In Parlamento il presidente dell'ANAC evidenzia eccessivi rischi a carico della parte pubblica. Il Ministero replica parlando di preoccupazioni infondate. Arriva il caldo, irrompe l'anticiclone che farà salire le temperature ben oltre i 30 gradi, ma il bel tempo potrebbe non durare. Il Banco Alimentare festeggia 25 anni di attività con una nuova serie di iniziative a sostegno dei bisognosi. Tra i principali obiettivi la lotta allo spreco. Le celebrazioni di Santa Rosalia costeranno 400.000 euro. Avviata la macchina organizzativa per il festino di metà luglio. Fissato il budget, il Comune cerca partner. Quest'anno verranno ricordati anche Don Pino Puglisi e Biagio Conte. Mario Venuti e la sua Napoli Bahia. Il cantautore catanese sceglie un mix di italiano, napoletano e portoghese per la nuova hit estiva. Dunque, baby gang, movita violenta e persino poliziotti aggrediti. Cresce l'allarme sicurezza a Palermo ai nostri microfoni. Il questore Leopoldo Laricchia sottolinea il ruolo giocato dalla diffusione di alcol e droga tra i giovani. Invita i cittadini a non voltarsi dall'altra parte e conferma l'impegno nel controllo del territorio. Marco Gullà. Violenza ingiustificata, baby gang in azione, movida selvaggia, soprattutto il centro storico di Palermo, se di giorno è meta di turisti, al tramonto invece diventa un quadrilatero insidioso. L'ultimo episodio proprio qualche giorno fa in via Macheda, con l'aggressione da parte di 3 balordi ai danni di un quindicenne che ha riportato contusioni e la perdita di alcuni denti. Ma c'è un problema sicurezza a Palermo? L'allarme sicurezza è l'allarme che è un po' in tutte le grandi città italiane. Questo lo vediamo anche da quelli che sono i report del Sole 24 Ore recentissimo, quindi c'è una situazione da mettere sotto attenzione che impegna di più le forze di polizia per poter ridurre, diciamo, a una gestibilità migliore quelle che sono i fenomeni anche di criminalità cittadini. Baby gang in azione contro i giovanissimi, polizia e squadra mobile ne hanno fermate diverse in questi anni. Individuare una baby gang, comunque un branco, io più che baby gang in questo caso preferisco chiamarlo branco, vuol dire assicurare la giustizia e quindi impedire che commettano altri fatti di violenza. Secondo lei a cosa è legata questa violenza così anche a volte ingiustificata, inaudita? Può essere anche un mix di droghe, alcol, che ovviamente poi incidono tanto anche su questi episodi? Ci sono ragioni psicosociali, psicologiche, sociologiche, sulle quali naturalmente, non essendo la mia materia, non mi intrattengo. Il fenomeno sicuramente è aggravato, quantomeno aggravato, dall'uso smodato di alcolici, soprattutto alcolici somministrati ai minori, e droghe. E sulla responsabilità di alcuni cittadini che non intervengono quando assistono a degli episodi di violenza, il questore parla così. La situazione è piuttosto incresciosa, molto incresciosa, perché chi è presente a un fatto di questo tipo come cittadino e come essere umano è obbligato a prestare aiuto. Intanto continuano serrati i controlli nel quartiere Borgovecchio da parte della polizia dopo l'aggressione da parte di una quarantina di persone a un agente che aveva bloccato un ladro. Nel rione sono state eseguite perquisizioni e verifiche sulle attività commerciali e su locali. Sì, una risposta più che altro mirata a vedere la situazione nel quartiere, ma è una risposta, non è sporadica. Sono almeno 2 anni e mezzo che facciamo dei servizi ad alto impatto nei quartieri dove c'è una maggiore presenza di attività criminali. Questa rientra in quei oltre 400 servizi ad alto impatto che abbiamo fatto un po' in tutti i quartieri critici di Palermo.
Anche a Catania, al centro della cronaca e del dibattito, c'è il tema sicurezza, indicato dal sindaco trantino tra le priorità del suo mandato. Domani arriva in città il ministro dell'Interno Piantedosi per un vertice in prefettura sull'ordine pubblico. Siamo andati a vedere qual è la situazione con Eva Spampinato. Catania bella, intrigante, ma poco sicura. Lo denuncia chi vive e lavora al centro storico e anche chi lo visita, i turisti che si ritrovano a inserire la tappa alla questura nel loro tour etneo. Il nuovo sindaco trantino, non a caso, ha messo proprio il tema sicurezza al vertice delle sue priorità, assieme alla spazzatura, auspicando l'intervento dell'esercito. Diciamo, intanto è un deterrente, un sistema tampone che dovrebbe essere poi aumentato da un incremento dei vigili urbani. I comitati dei residenti del centro storico battagliano ogni giorno contro l'insicurezza. Noi come residenti subiamo continuamente danneggiamenti ogni sera. Si chiama lo street crime, cioè il crimine della strada, che sono i furti, ovviamente i furti di cellulare in cima agli elenchi dei furti, e poi naturalmente tutta questa, come possiamo chiamarla, aggressività diffusa. E poi ci sono i ristoratori che si trasformano in scudieri dei turisti, rincorrendo gli scippatori per le viuzze del centro storico. Quello che sui siti internet viene definito San Berillo Art District e che doveva essere un nuovo polo di ristorantini, street art e creatività, rimane uno dei luoghi meno sicuri di Catania. Ma sicuramente ci sono parti delle città che sono state prese in mano da extracomunitari, ma non per l'extracomunitario in sé. Prendi la zona di San Berillo, che è stata liberata dalla prostituzione, che adesso è diventata una terra di nessuno, dove si manifestano tantissime irregolarità. E questo credo che sia una delle cose urgenti da affrontare in città, perché San Berillo ce l'abbiamo alle spalle di un centro storico. Infine ci sono i proprietari di B&B che, oltre a fornire sorrisi, accoglienza e indicazioni, devono spesso aiutare i turisti con le denunce o addirittura soccorrerli. 2 turisti hanno subito uno scippo, hanno perso tutti i documenti, quindi li ho accompagnati in questura. Qui siamo in Via Neve, proprio dove qualche tempo fa un turista polacco venne aggredito da un extracomunitario che voleva rubargli il cellulare e invece lo ha ridotto in fin di vita. Un altro episodio, una persona è stata molestata da un marocchino, sono sceso e l'ho allontanato. Come se n'è accorto? Sono accorto perché, affacciandomi dal balcone, ho visto che questa persona lo stava seguendo. E così occorrerebbe fornire una mappa della città rivisitata e corretta, con le bandierine verdi sui luoghi da visitare e le bandierine nere su quelli in cui stare con gli occhi aperti, ma per motivi diversi. La seconda sezione civile della Corte d'Appello di Catania, accogliendo parzialmente il ricorso di Antonino Speziale, ha rigettato la richiesta di risarcimento danni alla Presidenza del Consiglio dei Ministri e al Ministero dell'Interno per la morte dell'ispettore capo Filippo Raciti. La sentenza riforma quella emessa nel maggio del 2021 dalla terza sezione civile del Tribunale del capoluogo etneo, che aveva condannato a pagare in solido oltre 15 milioni di euro gli ultra del Calcio Catania, Antonino Speziale e Daniele Natale Micale. I due hanno scontato rispettivamente 8 e 11 anni di reclusione per l'omicidio preterintenzionale di Filippo Raciti, il poliziotto deceduto il 2 febbraio 2007 negli scontri avvenuti all'esterno dello stadio Angelo Massimino, dove si stava giocando il derby tra Catania e Palermo. Il decreto legge che fa rinascere la società Stretto di Messina finisce nel mirino dell'anticorruzione. Il presidente dell'ANAC ha evidenziato in Parlamento lo squilibrio fra componente pubblica e componente privata, in danno della parte pubblica. Maglio Viola. Non solo polemiche di carattere politico e attacchi sulla inconsistenza degli stanziamenti in finanziaria. Si abbatte un'altra tegola sul progetto del ponte sullo Stretto di Messina. È quella dell'ANAC, l'organismo anticorruzione, che ha inserito nella sua relazione al Parlamento un capitolo dedicato proprio al ponte sullo Stretto. Nel decreto legge, secondo la relazione ANAC, ci sarebbe uno squilibrio nel rapporto tra il concedente pubblico e la parte privata a danno del pubblico, sul quale finisce per essere trasferita la maggior parte dei rischi. A dirlo personalmente
finalmente nella sua relazione al Parlamento è stato questa mattina il presidente dell'ANAC, Giuseppe Busia, presentando la relazione annuale sull'attività dell'anticorruzione. Di fatto, la legge italiana che regola i rapporti di società fra pubblico e privato stabilisce che la parte pubblica deve essere in ogni caso maggioritaria, una condizione che non si realizzerebbe nella nuova struttura della società Stretto di Messina, così come rinata in base al decreto legge approvato la scorsa settimana. Non si tratta di una bocciatura però sul DL che si basa su un progetto elaborato oltre 10 anni fa. L'ANAC ha proposto infatti alcuni interventi che possono risolvere la situazione attraverso precisi emendamenti normativi per rafforzare le garanzie della parte pubblica. Questi emendamenti però non sono stati accolti dal governo in sede di conversione del decreto. In una nota diffusa nel pomeriggio, il Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti definisce totalmente infondate le preoccupazioni dell'ANAC a proposito del ponte, come lo erano quelle sul nuovo codice degli appalti. Non solo, sostiene il Ministero, perché verrà nominato un responsabile della prevenzione della corruzione e per la trasparenza, ma anche perché le garanzie a tutela della legalità e del corretto utilizzo dei fondi pubblici sono salvaguardate dalle norme generali del nostro ordinamento, nonché dai codice degli appalti, che prevede precise responsabilità e sanzioni. Consumi in calo ed economia ferma in Sicilia. Secondo il report di Confcommercio si spende poco e solo per beni di prima necessità. Si amplia il divario tra nord e sud. Sul fronte lavoro mancano le competenze anche laddove esiste una richiesta. Roberta Lunghi. Si spende meno e solo per particolari necessità. In Sicilia i consumi non decollano, complice il fattore inflazione che sta colpendo più di quanto abbia fatto il periodo della pandemia. Seppur esistano degli spiragli di luce, il quadro tracciato dall'ufficio studi di Confcommercio nel report del 2023 sulle economie regionali evidenzia i punti bui dell'economia nell'isola, con prospettive poco incoraggianti sul fronte consumi. Si prevede una crescita minima dello 0,4%, mentre ricordo che l'anno scorso la crescita era stata di 5 punti percentuali. Resta un altro dato da prendere in considerazione, cioè che da quando è iniziata la pandemia sino ad oggi, quindi il periodo che va dal 2020 al 2023, si è registrato in complessivo un decremento dello 0,3%, come a dire anche oggi, ancora oggi non sono stati completamente smaltiti nel settore del terziario di mercato, soprattutto i danni causati dall'emergenza sanitaria. Si acuisce il divario tra nord e sud per quanto concerne i consumi, ma anche sul fronte produttivo. E così, se è vero che il prodotto interno lordo nel 2023 resta lontano dal meno 8% registrato nel 2020, è altrettanto vero che rispetto al 2022 mostra un rialzo lievissimo, pari allo 0,2%, al di sotto del più 0,5% di tutto il mezzogiorno d'Italia, che cresce 3 volte meno il nord. Facciamo i conti con performance negative rispetto al resto del paese, perché già nella nostra isola facevamo i conti prima della pandemia con una economia parzialmente depressa a causa di criticità ataviche che non sono mai state risolte. Quindi partivamo da una situazione di svantaggio. E se in termini di produttività la Sicilia resta ferma ai box, va male anche sul fronte lavoro, persino laddove le richieste emergono, e qui entra in campo la mancanza di competenze. La mancanza di competenze è dovuta al fatto che non si è riusciti a colmare la distanza tra formazione e le esigenze delle imprese. Quindi occorre dunque un sempre maggiore coinvolgimento da parte delle stesse imprese, degli indirizzi di studio che si occupano dei vari ambiti del settore ricettivo. Ma alla percezione di assenza di prospettive legate al futuro, l'altro lato della medaglia riguarda il proliferare delle aziende dei servizi di mercato rappresentate appunto da Confcommercio, con la speranza che la ripresa vera possa partire da qui. E ancora cronaca, la direzione investigativa antimafia ha confiscato beni per circa 6 milioni di euro su disposizione del Tribunale di Trapani nei confronti di Nicolò Clemente, imprenditore edile ritenuto contiguo al clan mafioso di Castelvetrano guidato da Matteo Messina Denaro. Nel luglio del 2018 Clemente era stato sottoposto a un'ordinanza di custodia cautelare in carcere, in seguito alla quale è stato condannato in via definitiva a 15 anni di reclusione per associazione di tipo mafioso. E cambiamo decisamente argomento. Buone notizie per gli amanti della tintarella. Il prossimo sarà il primo weekend di vero caldo con temperature oltre i 30 gradi. Il bel tempo però potrebbe durare poco. Tonino De Mana.
Irrompe l'anticiclone e porta il vero caldo con le temperature che in Sicilia andranno ben oltre i 30 gradi. Dopo aver atteso a lungo il bel tempo, il prossimo sarà un fine settimana rovente, durante il quale le spiagge inizieranno finalmente ad affollarsi ed animarsi. Fuori costumi e creme abbronzanti per recuperare il tempo perduto di una primavera dalle sembianze autunnali che ha fatto registrare il maggio più piovoso dal 1921 ad oggi. Si avvicina il momento tanto atteso per gli amanti della bella stagione che ora passano dagli ombrelli agli ombrelloni grazie all'influenza dell'anticiclone delle Azzorre che per tanto tempo è rimasto posizionato tra Francia ed Inghilterra garantendo clima mite e stabilità nel cuore dell'Europa e tanta pioggia in Italia, basti pensare all'alluvione che ha colpito l'Emilia Romagna. Nonostante la colonnina del mercurio sia in netta risalita, non mancheranno però temporali a macchia di leopardo anche al sud, Sicilia compresa, ma è nel weekend che si registrerà il primo caldo tipicamente di matrice africana con il termometro destinato a toccare punte di 33-34 gradi, specie nell'entroterra e nelle ore centrali della giornata, qualche grado in meno nella costa, ma solo per l'influenza della brezza marina. Potrebbe trattarsi però solo di un fuoco di paglia, visto che l'alta pressione non riuscirà a distendersi in maniera organizzata e verrà rapidamente messa in difficoltà da un ciclone mediterraneo che potrebbe portare ancora pioggia, grandine e forti raffiche di vento in tutto il meridione, con la Sicilia possibile teatro di uno scontro tra masse d'aria fredda e d'aria calda, che in questo caso, come detto, innescherebbero l'ennesimo temuto ciclone. 4 studenti del liceo classico Umberto I di Palermo sono stati trasportati dai sanitari del 118 in ospedale perché rimasti intossicati dopo aver mangiato una fetta di torta prima di entrare a scuola. Ho ingerito una torta che probabilmente conteneva hashish, non sapevo ci fosse droga, ha dichiarato uno dei 4 giovani. È possibile che sia stato uno scherzo di cattivo gusto ai danni degli studenti dell'ultimo anno di una classe del liceo. Traguardo significativo per il Banco Alimentare che festeggia 25 anni di attività e impegno verso i bisognosi. Questa mattina all'Università di Catania il primo appuntamento per parlare degli obiettivi raggiunti e delle nuove sfide. Manuela Corsi. Da 25 anni il Banco Alimentare della Sicilia apre le sue porte per dare un aiuto a chi è in difficoltà e per restituire dignità a chi ne ha bisogno. Un impegno che si è rinnovato negli anni con nuovi traguardi ed obiettivi. Ogni giorno vengono aiutati da una rete che in Sicilia è fatta di 740 strutture caritative convenzionate con noi, col Banco Alimentare, che non fa altro che provare a eliminare alcune delle sofferenze che ogni giorno affossano persone che possono esprimere tantissimo. Una macchina della solidarietà che opera sul territorio dove i volontari si trovano quotidianamente di fronte a storie di disagio sociale. Il senso di emarginazione, di abbandono e di esclusione che molte persone vivono e che li mettono nelle condizioni di chiudersi in loro stesse. Questa è al di là di ogni problematica di tipo organizzativo. Tutti noi viviamo tanti problemi organizzativi e un pubblico più vicino ci può aiutare in questo senso, ma soprattutto il grande bisogno e dovere che sentiamo di stare vicino alle persone che si sentono escluse. Tra i principali obiettivi del Banco Alimentare c'è la lotta allo spreco, come stabilisce la legge 166 del 2016 antispreco. Il modello del Banco Alimentare della Sicilia è un esempio in tutta Italia sul recupero del pescato, che è uno degli alimenti più complessi da recuperare, ma che dall'altro lato è fondamentale per la dieta delle persone. Quindi la legge antispreco, che ha inserito agevolazioni fiscali e semplificazioni burocratiche, va nella direzione di incentivare il recupero di quei beni che si sprecano di più, appunto la frutta, la verdura, il pane, ma che sono fondamentali per la dieta delle persone. Un quarto di secolo che il Banco Alimentare festeggia con una serie di appuntamenti che pongono l'accento su attività di aggregazione e comunità, a partire dall'incontro odierno nell'aula magna dell'Università di Catania, dal titolo In rete costruiamo territori sostenibili. 25 anni di Banca Alimentare in Sicilia, l'impegno, i traguardi e le sfide per rendere sostenibili e inclusivi i territori. E andiamo a Palermo, dove cominciano i preparativi per il tradizionale festino di Santa Rosalia. A metà luglio fissato il budget di 400.000 euro. Il comune cerca partner per l'occasione. Maglio Viola. 400.000 euro. E questo è il budget che il Comune di Palermo ha stanziato per il festino di Santa Rosalia 2023. Si tratta della 399esima edizione o, come la chiama l'amministrazione, l'edizione 400-1. L'idea è quella di un percorso partito lo scorso anno e che porterà in un triennio verso il clou delle celebrazioni proprio il prossimo anno 2024 nell'edizione numero 400. Ma intanto il festino va fatto e bene, possibilmente con pochi soldi. Per questo l'amministrazione chiede aiuto ai privati, si mette in moto la complessa macchina
macchina organizzativa quando manca poco più di un mese però e l'amministrazione comunale preme sull'acceleratore. La Giunta ha approvato un atto di indirizzo dell'assessore alla cultura Giampiero Cannella con cui, come prima cosa, si fissa appunto il budget a disposizione, 400.000 euro tutto compreso, in particolare 285.000 per la realizzazione del progetto artistico del corteo trionfale del 14 luglio, compresi però i fuochi d'artificio alla fine del percorso, Porta Felice, 25.000 euro per i servizi religiosi curati dalla cattedrale, 70.000 euro per le luminarie, 20.000 euro per i servizi di supporto, ovvero il piano sanitario e la prevenzione antincendio. Il finanziamento graverà sui fondi della tassa di soggiorno. Sull'albo pretorio l'amministrazione ha pubblicato l'avviso esplorativo, attraverso il quale si intende consultare il maggior numero di operatori del settore per individuare e acquisire la proposta artistica che ancora non c'è per la realizzazione del corteo trionfale, dal piano Palazzo dei Normanni fino al Foro Italico, che si concluderà come sempre appunto con i giochi d'artificio e il sottofondo musicale. L'edizione 2023 avrà però anche alcune novità già individuate, musica, rappresentazioni artistiche ma anche momenti dedicati al ricordo, un richiamo alla memoria che si muove attraverso il sogno, che è il filo conduttore sia religioso che allegorico e che sarà tema centrale dell'organizzazione di quest'anno. Oltre al classico percorso ormai assodato che si snoda da piano Palazzo, ovvero da Palazzo Reale, lungo Corso Vittorio Emanuele fino al mare, non mancheranno alcuni momenti particolari come le esibizioni curate dal gruppo musicale del Teatro Massimo e dai ragazzi dell'Accademia di Belle Arti e un momento dedicato al ricordo dei palermitani illustri, amati dalla città e dai suoi abitanti, in particolare Biagio Conte, spentosi di recente, e Padre Pino Puglisi. Il legame tra Napoli e Salvador De Bahia sullo sfondo di un ritmo coinvolgente. Il cantautore catanese Mario Venuti ritorna con un singolo che anticipa l'uscita di un nuovo album e invita i TikToker a ideare un balletto legato alla sua canzone. Lo ha intervistato per noi Roberta Lunghi. Salvador Di Bahia mi ricorda molto Napoli. Madonna mia. Stesso vivere la musica e poi credere ai miracoli. Un eterno presente da vivere, non il passato e nemmeno il futuro. L'atteggiamento nei confronti della vita è solo uno dei fili che legano due luoghi geograficamente lontani, ma vicini per mille sfaccettature. Napoli e Salvador De Bahia. E Mario Venuti, cantautore abile a cogliere le vibrazioni che accomunano luoghi del mondo grazie alla musica, torna con un nuovo progetto anticipato dal singolo che si preannuncia come distintivo dell'estate 2023. Due città apparentemente distanti hanno alcuni punti in comune e soprattutto sono un marchio identitario per le rispettive nazioni. Cioè Salvador Di Bahia culturalmente ha caratterizzato per la musica, la religiosità, il culto afro-brasiliano, caratterizzano tutto il Brasile. Napoli allo stesso modo. Per esempio la canzone più famosa italiana nel mondo qual è? O Sole Mio, che è una canzone napoletana cantata in napoletano, quindi Napoli per l'Italia è un marchio identitario. La musica ma anche la religiosità e poi la passione calcistica. Maradona e Pelé che sono lì, che nella canzone li immaginiamo in perfetta armonia, che giocano, si divertono Lucariello dice arriva e mare, Maradona e Pelé, che pazziano. In questa canzone dal ritmo travolgente del samba reggae che Venuti sperimenta per primo in Italia e dal contenuto che è quasi analisi sociale cantate in italiano, napoletano e portoghese, Mario Venuti ha voluto con sé Lucariello, già famoso per la colonna sonora di Gomorra, che rappa in un napoletano stretto, Fabiana Martone, voce dei Nugenea, e il percussionista cantante bahiano Nenei Santos. Trizzi ancora l'occhio al tuo eterno amore Brasile, è vero che lo leghi con Napoli, ma la saudade c'è sempre. Sì, diciamo che questo può sembrare un po' un anello di congiunzione fra il disco precedente Tropitalia e quello che uscirà in autunno, che comunque è molto di più perché c'è un crossover, un'evoluzione, non è soltanto Brasile, ci sono altri ingredienti. Il ritmo porta con sé la voglia di ballare e magari sperimentare movenze ad hoc. Per questo Mario Venuti, pronto a un'estate ricca di live dalle varie sfumature, lancia il suo invito. E per Salvador Di Bahia si aspettano dei TikTokers che possono creare un balletto a disposizione. Napoli, Bahia. Ci fermiamo, torniamo tra pochissimo, non mancate. Bentornati
Bentornati al TG Sicilia, siamo al calcio. Il Catania, complice anche l'arrivo in città del presidente Pelligra, accelera per definire il sostituto di Ferraro in panchina. 2 i nomi più quotati. Marco Carli. Il dato certo risaputo da tempo, al di là delle comunicazioni ufficiali, è il fatto che il Catania riparta senza Ferraro. Adesso con l'arrivo di Pelligra in città si attendono i prossimi passi. Il numero 1 del club resterà in Italia fino a domenica 18, con possibili puntate di lavoro anche a Roma e a Milano. Mercoledì ha visto la squadra femminile impegnata con il Tarros e sconfitta nella Coppa Italia Eccellenza. Poi è stata a cena con la dirigenza rossa-azzurra, un prologo di tanti incontri che si verificheranno in questi giorni. Una delle prime tappe è la trasformazione della denominazione sociale, la SRL, con la nascita del Football Club Catania e dunque le conseguenti pratiche per l'iscrizione. Nessun dubbio ovviamente, ma tanta burocrazia. C'è poi il nodo allenatore. Al momento parrebbe corsa a 2 fra Ivan Javorčić e Luca Tabiani. Sotto l'aspetto tecnico si parte da una base comune, il 4-3-3, ovviamente sviluppato sul campo in modo diverso. Il calcio moderno è più una questione di atteggiamento che di schemi. Cambia tanto però sull'aspetto umano. Il primo, nativo di Spalato, è un sanguigno con spirito combattivo, potremmo dire un sergente di ferro. Il secondo preferisce imporsi con la mentalità e il gioco. Insomma, per lo spogliatoio 2 modi di fare diversi. Anche su questo potrebbe basarsi la scelta, sempre che alla fine non spunti la sorpresa. Se sarà uno fra Javorčić e Tabiani, a breve, al massimo entro la prossima settimana, arriverà la comunicazione. Ma la presenza di Pelligra non servirà solo a dare l'assenso per il nuovo tecnico. C'è il budget da definire ulteriormente, la famigerata cifra attorno ai 10 milioni che servirà per la prima squadra ma anche per giovanili, femminile e innesti in società. A proposito di società, Bresciano entrerà nel CDA con ogni probabilità da luglio. Il Catania inoltre parteciperà al bando per l'esternalizzazione del Massimino e con Pelligra in questi giorni verrà data una sterzata verso la realizzazione del prossimo centro sportivo. C'è poi da definire la sede del ritiro, meta siciliana, che comincerà attorno al 20 luglio prossimo, anche in questo caso scelta a breve. E per stasera dal TG Sicilia è tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.